pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ed eccoci nuovamente insieme per uno spazio da dedicare alla musica che nelle scorse settimane è stata caratterizzata da una colonna sonora, in particolare quella per gli europei di calcio 2020, poi disputati proprio quest'anno, slittando di un anno a causa della pandemia. Ebbene, abbiamo già parlato di Bono Vox e di Edge per la canzone ufficiale, insomma l'inno del torneo. Oggi vogliamo riservare invece spazio a una curiosità che ci riguarda come Italia da vicino. Il perché, cioè quando la nazionale vince o gioca, o meglio segna, si è soliti cantare una certa canzone. Ogni volta che gli azzurri sono in campo e segnano, infatti, sugli spalti ecco che i tifosi intonano un unico, semplice, contagiosissimo coro, la melodia della celebre Seven Nation Army con il famoso poporo popopo. Ebbene sì, la canzone originale da cui è tratto il coro è proprio l'inno cantato ormai quasi 20 anni fa dai White Stripes di Jack White. Ma come ha fatto questo pezzo dance rock, alternative rock, a diventare uno degli inni più famosi nella storia del calcio? Tutto è cominciato con una partita in cui l'Italia non era direttamente coinvolta, o meglio, non la nazionale azzurra. La partita in questione infatti era quella tra il club Bruges e la Roma allenata all'epoca da Luciano Spalletti, andata dai sedicesimi di finale Coppa UEFA. Una sfida importantissima per i giallorossi, che vinsero infatti 2-1, e proprio dopo il gol decisivo di Simone Perrotta, i sostenitori della squadra romana decisero di prendere in giro in qualche maniera i tifosi di casa e cantarono Seven Nation Army, proprio dei White Stripes, un brano pubblicato un paio d'anni prima, e poi italianizzando il testo con appunto l'ormai famoso coro. Ma perché proprio questo pezzo? Perché in quel periodo era la canzone utilizzata dal club nelle competizioni europee per festeggiare i propri gol. Ecco allora che in poco tempo il coro, diventato virale, divenne un vero e proprio inno per i tifosi giallorossi, che lo cantarono anche durante il derby in cui affrontarono la Lazio e poi in tutte le altre partite del campionato, ricevendo anche una sorta di benedizione, di endorsement del capitano Francesco Totti, che durante un festival di Sanremo condotto dalla moglie Ilari Blasi lo cantò proprio in pubblico. Quella stagione era quella che avrebbe portato certamente allo scandalo di Calciopoli, ma anche ai mondiali di Germania 2006, e proprio durante quella edizione della storica manifestazione il celebre coro venne utilizzato dai tifosi italiani, che se ne impadronirono in qualche modo scippandolo a quelli giallorossi e poi cantandolo sostanzialmente a tutte le partite fino alla storica finale del 9 luglio del 2006, quando a Berlino l'Italia si laureò per la quarta volta campione del mondo a 24 anni dai celebri mondiali di Spagna. Da allora il brano è diventato una sorta di coro simbolo dei tifosi azzurri, che lo hanno cantato ovunque in quasi tutte le occasioni più importanti che hanno visto impegnata proprio la nazionale italiana, con quasi lo stesso vigore, lo stesso entusiasmo dell'inno di Mameli. Ed ecco allora a voi la versione originale di questa canzone.